oh camion dietro raga non sparano, non sparano, non sparano, non serva niente eh no volevo mandarlo via neutralizzato, neutralizzato calma calma non urlare, non urlare non urlare, non urlare non andare in open, non andare in open andato fra lì, sei in open, fra lì si è spotta tutto perci d'oro porco due fra